Benvenuti all'angolo della poesia e della narrativa a cura di Cefalù Art con il patrocinio del Cenacolo Letterario Via 25 Novembre. Oggi una nuova puntata, una puntata dedicata ad una poetessa nativa di Chiusa Sclafani ma che vive e risiede a Bisacquino. Sto parlando di Gina Giaccone. Gina Giaccone ha iniziato a scrivere poesie sin dall'infanzia, sia in vernacolo, nella parlata chiusese, sia in lingua italiana. Lì l'amore, il dolore, la bellezza della natura, i sentimenti, la vita, i temi sociali, sono tutti questi gli ingredienti che sono racchiusi all'interno delle sue liriche. Lei ha partecipato a diversi reading poetici, ha partecipato a diversi concorsi letterari ricevendo tantissimi riconoscimenti e premi, e poi le sue poesie sono state anche pubblicate in diverse antologie fra l'altro anche pubblicate dalla casa editrice Edizioni Bellegi, come per esempio l'antologia di Camporreale del 2019, Io respiro amore, poesia in lingua spagnola del 2020, le enciclopedie volume 1, volume 3 e volume 4 che ho curato io insieme ad Antonio Barracato, sto parlando delle enciclopedie dei poeti contemporanei. Gina Giaccone fra l'altro è socio del Cenacolo Letterario Italiano, via 25 novembre, dell'Associazione Culturale Villeci, è stata iscritta anche lei all'Albo d'Oro del Cenacolo Letterario, pubblicato all'interno del giornale telematico di Cefalù Art. Nel 2020 Gina insieme a Rosa Di Pino, un'altra grande poetessa di Chiusa Sclafani, insieme a Pietro Pinzarrone, poeta pure di Chiusa Sclafani, hanno organizzato insieme il primo concorso di poesia e narrativa Città di Chiusa Sclafani, tuttora in corso. Bene, adesso passiamo alla lettura delle poesie. Inizio con la prima poesia che porta come titolo Amarti. Amarti nel silenzio della sera. Amarti ascoltando la tua voce. Amarti sono i palpiti del mio cuore, aspettando uniti il risorgere del sole. Amarti e stringerti al mio cuore, come un'onda infrange il suo costone. Disseti l'arsura dell'anima del cuore e nel silenzio sussurra dolci parole. Mi hai rapito l'anima e il cuore, i sentimenti sono come raggi di sole. Sei per me completezza, bellezza. Sei il mio passato, il mio presente. Sei. Amarte, de Gina Giaccone. Amarte nel silenzio della noche. Amarte escuchando tu voz. Amarte son los latidos de mi corazón. Esperar juntos la salida del sol. Amarte es apretarse a mi corazón. Como una ola, se quiebra su costón y en el silencio susurra dulces palabras. Me has raptado el alma y el corazón. Los sentimientos son como rayos de sol. Eres para mí plenitud, belleza. Eres mi passato, mi presente. Eres. Amore. Amore è una rosa profumata, è un soffio di vita regalata, è la nascita di un figlio desiderata, è un vaccino bello e delicato. Amore è un tramonto all'orizzonte, è il fiorire di un albero di pesco, è il profumo di zagara nel petto, è il canto del pettirrosso sul tetto. Amore è la luce che illumina la via, è il sole che illumina e riscalda, è acqua di sorgente che tutto pulisce, è la libertà di una farfalla che svolazza. Amore è aspettarti in silenzio e ascoltare i sentimenti del cuore, conforto nei giorni tanto tristi, l'immensità
in un sospiro lento. Donna, è la festa di la donna, di la famiglia e la colonna. Quando passa per la via, ogni uomo la talia. Idda sempre ha lottato, sempre ha travagliato, per avere stessa dignità e con l'uomo parità. L'uomo sempre se l'abbrazza, la usa e poi l'ammazza. Lo lupo si veste d'agnello, l'inganna con sul reseddo. La femmina non è una cosa, ma è una bella rosa. La femmina è come la luce, ti rende la vita duce. La lontananza. Stasera lo cielo mi pare annuvolato, mancano le stelle che illuminano hanno creato, lume core è tanto angustiato. Penso a Dio, figlio tanto amato. Tu sei la luce delle mie occhie, la forza delle mie razza, la contentezza del mio cuore, lo bastonello della mia vecchiaia. Passarono giorni, mesi e anni, e tu, do mentre ti faciste grande. Lo volo spingiste auto auto, e a travagliare teniste pregato. Ora io sogno vecchiareddo, assettateddo da una sigetiedda. Io sempre a tia penso, e ti purisse sempre con mia. Una risposta alle mie dubbe volesse trovare, e le pensieri che hai un testa a sciaveare. Oh notte, che è bella sta pace, dalle tue braccia lo dolore tace. Sangue prezioso, come un bocciolo di rosa, sei prematuramente sbocciata alla vita, fin dal tuo primo respiro, accudito dagli angeli buoni. È il mondo dei bimbi di piuma, è il mondo dei piccoli guerrieri, sondini, aghi, tubi respiratori, una goccia di sangue e un battito di cuore. Angeli misteriosi, sulle calde culle, gocce rosse d'amore scorrono nelle vene. La forza della vita, un grande dono, piccolina, non hai mai sofferto l'abbandono. Hai lottato, sei una guerriera, sei grintosa, dice l'infermiera. Grazie, amico mio, per il sangue che hai donato. Una piccola nuova vita hai salvato. Maggio. Maggio florido e festoso, fiorito e tanto odoroso. Una gemma è spuntata sul ramo, una goccia di rugiada è sulla mano. I fiori cantano l'amore, le api succhiano il nettare dai fiori. L'acqua fresca scorre nel fiume, le farfalle volteggiano leggere come piume. Stamani, tra i rovi pungenti e spinosi, è spuntata una rosa rossa profumata. La sua fragranza al cielo è arrivata. Tra tutti i fiori è la più amata. L'usignolo canta una dolce melodia. Il passerotto saltella in allegria. Il merlo canta innamorato alla sua bella. Le api danzano un valzer con l'anima gemella. All'orizzonte le rondini in volo disegnano una donna dai riccioli d'ore. Tra tutte le donne è la più bella. Maria Madre Nostra, tu sei la nostra stella. Per non dimenticare, ombre umane, Dio della razza pura, sei distruzione, sei pianto, sei sofferenza, sei dolore. Mano di donna, senza nome e senza storia, stringe forte suo figlio al cuore. Bimbi, uomini e donne, annientati, denudati, violentati, montagne d'ossa e di vestiti, piccole scarpe senza piedi vivi, calpestati nell'anima e nello spirito. Il fumo acre sale, sale, sale nell'azzurro cielo, attesi e cullati da un Dio vero.
Sicilia, Sicilia, Sicilia mia, Sicilia bedda, terra d'amore e d'accoglienza, terra d'arance e mannarine, terra profumata di zagare e gersumine. L'unito troppo presto io l'assavo, lo sapore della solitudine fu amaro. La valigia sciacchina del ricordo mi portava, amici e parenti abbandonavo. Quando penso a chiddu che l'assavo, lo castello incorniciato non tramonto, lo sole forte e caloroso. Penso a tia, Sicilia bedda mia, ogni giorno spero di tornare a tia, terra martoriata e mereata, terra sfruttata e abbandonata, ma di tutte le migranti mai scordata. Gina Giaccone. Ascoltiamo ora Gina Giaccone. Questa poesia è dedicata alle mamme che non hanno potuto avere dei bambini. Non sei nato da me. Nel mondo dei sogni ti cercavo, le tue mani delicate mi tendevi, in luoghi selvaggi e poveri vivevi, in quella capanna m'aspettavi. Ti ho sognato nel buio della notte, abbandonato, umiliato, sfruttato, abusato. Uno spiraglio di luce illuminava la via, un giorno ti porterò con me a casa mia. Non sei nato da me, io lotterò per averti accanto a me. Gioirò, ti coccolerò, ti stringerò forte al cuore. Il nostro sarà un amore che lenirà ogni dolore. Amarti. Amarti nel silenzio della sera. Amarti ascoltando la tua voce. Amarti sono i palpiti del cuore, aspettando uniti il sorgere del sole. Amarti e stringerti al mio cuore, come un'onda infrange il suo costone. Dissedi l'arsura dell'anima del cuore e nel silenzio sussurri dolci parole. Mi hai rapito l'anima e il cuore, i sentimenti sono come raggi di sole. Sei per me completezza, bellezza, sei il mio passato, il mio presente, sei. E allora, ho voluto scegliere proprio questa poesia perché credo che sia molto attuale in questo momento, visto che tirano venti di guerra. Infatti questi giorni stavo guardando un post e ho visto tante immagini, come sicuramente avrete fatto anche voi, dove i padri di famiglia, le donne soldato stavano lasciando la loro famiglia per andare in guerra. Quindi Kabul. Ho sognato la neve a Kabul, bianca, soffice, lucente, brillava come pietra preziosa. Ho visto cadere il fuoco a Kabul, rosso come il fuoco dell'inferno, uomo contro uomo, la morte contro la vita. Si è staccata una gemma dal ramo, si è posata sulla terra imbiancata, sulla cruda terra insanguinata, sangue versato per la libertà. Libertà è desiderio, è implorazione, è riscatto. Libertà negata, violenza subita, pensiero negato, soprusi subiti. Bimbi violentati da una guerra crudele, dalla malvagità e dal potere. Nel mondo sgomento, angoscia per quei figli che vanno a morire. Figli della guerra, figli della pace, figli di un unico Dio. Tutto il mondo implora la pace. Tacete fucili e cannoni, nel cielo brillino le stelle, nel cuore dell'uomo regni la saggezza, il rispetto, il perdono e la pace. La lontananza. Stasera l'uccello mi pare annuvolato, mancano le stelle che illuminano il creato, lume cuore è tanto angustiato, penso a tia, o figlio tanto amato. Tu sei la luce delle mie occhi, la forza delle mie braccia, la contentezza del mio cuore, lo bastonetto della mia vecchiaia. Passarono giorni, mesi e anni, e tu, nostro mentre, ti facesti grande.
lo volo spingiste auto e a travagliare teniste pregato. Ora io sogno vicchiareddo, assettateddo nasta sigitedda. Io sempre penso a tia e tu e ti vorrisse ca con mia. Una risposta alle mie dubbie vorrisse trovare e li pensieri che hai in testa a sciaviare. O notte, che bella sta pace, dalle tue braccia lo dolore tace. Allora, questa poesia dal titolo Ali mi piace paragonare al gabbiano che vola libero nel cielo, alla libertà di ogni uomo. Con il pensiero e l'immaginazione l'uomo sogna luoghi sconosciuti e lontani, ritrovando se stesso. Un gabbiano volteggia nell'azzurro cielo, le sue primule bianche quasi si confondono con le nuvole nel cielo. Volteggia nell'aria tiepida la sua ombra sulla sabbia. Il suo è un batter d'ali leggero, sfiora le onde spumose dell'immenso mare. Libero come l'aria, libero voli nel vento. Chi incontrerai? Quale meta avrai? Libertà è volare nel tempo, libertà è trovare se stessi, libertà è non sentirsi soli al mondo. Si può volare anche senza ali, immaginare, esplorare un mondo nuovo. Socchiudi gli occhi, sogna terre sconosciute, immense spiagge e oceani immensi, barriere senza fine e il pensiero nella mente. Allora Gina, tu che cosa declami? Allora, io declamo una poesia di San Giuseppe in siciliano. Lui è il mio nipotino. Nipotone. Nipotino. San Giuseppuzzo. San Giuseppuzzo con Maria camminaro per la via, supportaro tanti affanni e Gesuzzo si fece grande. San Giuseppuzzo u falegname, uomo giusto e assai devoto, padre fuste silenzioso e marito primoroso. A Gesuzzo l'annacaste, la bell'arte ci insegnaste, nello tempio lo giuaste, cu pacienza la sputaste. Gesuzzo per le sciate predicava, la Santa Madre Pido pregava, San Giuseppuzzo con la scurbia intagliava e allo figlio tanto amato pensava. San Giuseppe protettore, d'artigiane e falegname, uomo di fede ed umiltà, la sua sposa mai abbandonà. San Giuseppe, voi siete pace, del nostro paese se compagione, grazie e salute da domandamo e nate sempre te lo damo. Dalla chiesa è tutto pronto, la novena a tia la dedicamo, lo predicatore a tutti consiglia, opere buone, amore e carità. Si preparano in donure, altare e tavolate, ornate da d'avoro e sciuride tanto profumate. Allo forno le firmene scartucciano panuzzo, lo pisci, lo astone e lo curuzzo. Dallo paese la festa si sente, la banna suona allegramente, è ormai ora di precisione, lo popolo timblora con grande devozione. Con tanta contentezza timbloramo e a gran voce tutte cantamo, Patriarca San Giuseppe te ringraziamo e le nostre famiglie a te le consacriamo. Fiore, tu piccolo fiore calpestato da un uomo, sei esile, fragile, giaci lì per dare a tutti il tuo messaggio d'amore. In te c'è uno spirito di commozione, di gratitudine e di gioia. Tu rallegri il cuore di un piccolo uomo che solo a guardarti si commuove e scoppia in lacrime. Sei piccolo tuo fiore, ma grande nel tuo essere tale. Iniziamo con Gina Giacone. Lo mio paese. Nascivo in un paesaggio assai grazioso, ricco di monumenti, arte e di cultura. Terra di compositore e musicante, terra di poeti, artisti e di cantante. Chiusa Sclafani si chiama sto paese. Fu abitato di famiglie d'alto rango. U conti Sclafani, una clusa di cavalli a via, è un grande territorio possidia. Chiese, commenti, archi e fontane, nel tuo paese le può ammirare.
L'acqua fresca la balia la trove a cos'è, lo palato se ne gode. La chiesuzza di San Bastiano è un tesoro troppo raro. La volta è bella pitturata, con le stucche di sorpotta decorata. Su paesello è vero fortunato, un quadro miracoloso alla matrice ha salvato. La bella madre, per 5 giorni che anch'io, l'arciprete dallo tronetto l'ha deponio. Lo santo urto è di tutti adorato, glorificato e tanto amato. Fra Nuzenzio lo portà e lo popolo chiusalino lo lodà. Lo crocifisso si porta in precisione, accompagnato di santi e gente con devozione. In onori di San Giuseppe seconda tavolata, soffrono a tutte cannola sfinge e pignolata. Se la bella ranza sciura vuota stare, solo le chiusaline la sanno fare. Farina, leve, tutumazza e sarda, cipolla e maiorana. È una delizia tutta paesana. Ma di tutti i frutti dolci e colorati, la cirasa cappuccia è di tutti ricercata. E bella anivora e cadrusa è la regina della tavola di chiusa. E siamo arrivati al termine della puntata. Io ringrazio di cuore la mia cara amica Gina Giaccone. Grazie Gina, continua ad emozionarci scrivendo altre e nuove poesie. E a tutti voi rimando l'appuntamento per una nuova e prossima puntata. Grazie e arrivederci.